accorcia un pochi centimetri. Usa bene le braccia, dai, usale. Prima lo facciamo in questa direzione, ti fermi un pochino là e poi lo facciamo in questa direzione. E mi dici quale dei due senti meglio la postura, cioè quanto alto sei, il bacino e la cadenza. È il 7° anno che vengo qua ormai e mi sento un po' come a casa. Parti tranquillo e acceleri nel finale. C'è sempre un po' qualcosa di speciale in questo posto, io lo chiamo un po' l'officina dei sogni. Da qua che comincia più pendente, dai. Adesso hai voluto fare questo taglio Marines, però... Tutte le volte che siamo venuti qua è poi nato qualcosa di molto bello nella stagione. Oh, bello! Vedi, ci vuole sempre il coach che ti rompa i coglioni, perché altrimenti stai sempre nella tua comfort zone del cazzo e fai sempre il tuo compitino. Invece bisogna uscire dalla comfort zone. Andiamo! Poggi bene, sei sopra, vedi che vai di pianta piena, sei sopra, sei un po' ruotato così. 8-10, tardi. È tardi, andiamo. Ci siamo finalmente, training camp a Sestriere. Sestriere è speciale per me perché quando sei qui è come vivere un po' in una bolla. Le difficoltà rimangono un po' a valle, no? L'ultima volta che sono stato qui era il 2024, appunto l'estate della mancata Olimpiade di Parigi. Tornare qui 2 anni dopo per preparare un appuntamento così importante, diciamo che non era scontato. Mi fa riflettere su quello che è successo in tutti questi 2 anni. Gli allenamenti qui pesano meno. È vero che sei in quota, quindi fai più fatica, però sei circondato da questi territori e da questi paesaggi bellissimi e quindi io faccio meno fatica, proprio perché mi sento accompagnato dal territorio. L'importanza del camp in altura è risaputo che negli sport di endurance sicuramente aiuta l'ossigenazione, permette anche di dormire ovviamente molto meglio. Dal punto di vista poi eritropoietico è comunque un effetto importante perché comunque l'altitudine e per Michele in particolare è molto produttiva, l'abbiamo visto negli anni ed è subito pronto e dopo 2 settimane è ancora più prestativo. È un uomo che gestisce bene il calore. Per Kona non ha bisogno poi di tanto lavoro al caldo. Gli fa molto bene perché comunque di base a Sestriere devi fare la salita per tornare su e lui comunque è un po' carente dal punto di vista della forza in bici. Devi essere molto calmo e molto sicuro delle tue possibilità. Michele secondo me in questa fase è nella manager della sua gestione. Allenarmi qui mi aiuta anche a sentirmi più scarico da quelle che sono le responsabilità degli allenamenti e delle gare e mi permette di collegarmi di più al perché lo faccio, perché ho scelto di fare questo lavoro. Mi piace girare il mondo, mi piace stare in posti belli e questo sicuramente è uno di quelli. La giornata tipo qui in altura da lunedì a venerdì è abbastanza monotona, nel senso che al mattino nuotiamo. Gli allenamenti in piscina con la squadra mi aiutano molto perché i ragazzi in questo momento sono a un livello più alto rispetto al mio e quindi da sportivo e da atleta non esiste che qualcuno sia a un livello superiore al mio e quindi è uno sprono, no, a migliorarmi. Palette, paracadute, senza palette scapparia, ma non scappa. A metà giornata facciamo palestra.
Adesso abbiamo finito il riscaldamento, andiamo a sollevare 150 kg. No, adesso no. Tra tutto la palestra è quello dove faccio più fatica. No, non mi piacciono proprio i tipi di sforzo che si fanno in palestra, però sono utili per migliorare soprattutto dal punto di vista muscolare, che è quello dove devo migliorare di più. E poi nel pomeriggio o si pedala o si corre. Il giovedì si pedala e si corre, quindi il giovedì è abbastanza impegnativo perché sono 4 allenamenti. Poi invece nel fine settimana cerchiamo sempre di allenarci solo al mattino e quindi di avere il pomeriggio libero per ricaricare un po' le energie, le batterie. Mia mamma mi ha detto vai da quello là a prendere quel miele là. Io vedo il miele come si deve. Quello della Valle Argentera. Quello della Valle Argentera è questo. Una cosa che mi piace molto qui è concedermi una volta a settimana, di solito il venerdì pomeriggio, un giretto con la gravel. Michele arriva da noi a Livigno e dorme nel pulmino. Dimostra a tutti gli altri ragazzi come, se tu non sei guidato da una grande motivazione, da te come persona principale, tutto acquisisce poco senso. Partenza adesso. Pronti? 9:30 c'è il raduno con tutto il gruppone. Il pezzo pendente sono l'ultimo chilometro. Tu hai il doppio moltiplicatore. Ha la sua identità, ha comunque un compagno d'allenamento, a volte 2, riesce a fare le sue cose, non si confronta costantemente e soprattutto è roba sua. Sembra tipo l'entrata in scena degli astronauti della NASA. Il mondo Ironman ha questo vantaggio, è un po' come il tennis. Tu non gareggi per una federazione, non hai pressione da una federazione, non hai gente che comunque nel bene o nel male comunque tende a metterti pressione, ma gareggi per te stesso. Io 520 e 210 watt, sappi. È lanciata la sfida. 302. Dai, 210 ma watt, pesi pesi 90 90 kg. pesa più di me lui. Sì. No, allora no, io sono 82 adesso. Ok, io 87 e mezzo. Potenza. Nel tratto a salire dal Colle della Scala, quel lungovalle tutta con pendenza a crescere del 2-3%, rapporto lungo, pedalate basse, posizione. Matchate sempre frequenza cardiaca e watt, perché lì siamo più bassi, lì saremo a 1400. Idratazione, perché siamo in alto, quindi bene idratarsi bene, e poi usiamo il piano. Quanti carboidrati avete pensato per oggi? 60-70 grammi. Ovvio, ci è arrivato un po' tardi, perché lui ogni tanto lo dice, sì va bene, pace, dovevi fare quel percorso. Il percorso che poi a volte è più importante della vittoria o della situazione che vai a creare. Ho visto inizi migliori, sì, Ma anche peggiori. ma anche peggiori. Tutto quello che sale poi scende, disse un vecchio proverbio cinese. Un'altra cosa speciale di Sestriere è che non c'è un metro piatto, né in bici né di corsa, però questa la vedo come una cosa positiva. Ogni giro in bici sono almeno 1000 metri di dislivello. Comunque questo è il famoso Col delle Scelle, in italiano Colle della Scella. È il primo giorno che sento un po' di... Non so le prossime 2 settimane. Aerobico, ma non è neanche aerobica, neanche settimana scorsa era aerobico. Guarda che ti ricordo che per te aerobico è fino a 280 watt e la corsa è fino a 320. Niente scorsa perché sono 3 pizze, guarda che non me ne conto. Dai, è troppo pieno. Mangio un po' di pane e Nutella prima di andare a letto. Almeno una gioia di giornata. Oggi il doppio pane e Nutella, perché anche a merenda ho mangiato pane e Nutella.
Stavo al lattosio. Ogni volta che inizio un training camp io mi immagino un po' come se avessi un borsellino con 30 euro. Ho 30 giorni in cui devo sopravvivere e non posso spendere 29 euro il primo giorno e poi me ne rimane uno per i restanti 29. E quindi devi centellinare un attimino le energie senza esagerare mai, cercando di recuperare il più possibile quando si hanno dei momenti di recupero, che non sono tanti, di dormire tanto, di mangiare bene, di bere tanto, perché in quota la sete non si sente, ma ovviamente bisogna bere tanto. Sono ancora abbastanza spensierato, non spensierato, sono consapevole che andrò a Kona, però per ora la vedo come una cosa ancora abbastanza lontana. Però qualche sera fa, qualche notte fa, ho avuto un sogno, uno di quegli incubi in cui sei in gara, manca poco alla gara e tipo non trovi la bici o sei in ritardo, non sai il percorso. Quindi dentro di me la mia testa sta iniziando a prepararsi e a capire che manca veramente poco. Non avrei avuto quel sogno, quell'incubo, se nella mia testa non ci fosse l'idea che fra poco vado a Kona. Però penso che manca talmente tanto che è inutile farsi venire l'ansia. La sera prima della partenza so che sarò nel pallone completamente, però la vivo così, cioè tutte le volte mi dico non arrivare all'ultimo a preparare tutte le cose, non arrivare alla sera prima, impacchettare la bici, però sono fatto così e a 38 anni uno non cambia.